Eccoli qua, partiti! E' in vantaggio Altieri Revenge davanti a Giordano da Clodia, Meson Destination, San Benedetto, Apiero, Bonvesino, Aligar, Mouard, Nunaplos, Groleo e Macarenko, mentre segue staccato Supermusica Rock. All'inizio della curva passa a Meson Destination davanti a Apiero, Altieri Revenge, San Peder, Minetta Swing, Giordano da Clodia, Bonvesino, Aligar, Poco prima dell'ingresso in vantaggio a Meson Destination davanti a Minetta Swing, Apiero, Giordano da Clodia e Altieri Revenge, i cavalli entrano in pindirittura con Meson Destination e Apiero in vantaggio davanti a San Peder, Giordano da Clodia, Bonvesino, San Benedetto, Altieri Revenge, e in vantaggio a Piero davanti a Giordano da Clodia, Meson Destination, San Benedetto a centropista, passa Giordano da Clodia davanti a Apiero, San Benedetto, San Peder, Meson Destination ed Altieri Revenge, si avvantaggia Giordano da Clodia davanti a San Peder, Meson Destination e Apiero. Gran bella vittoria, gran belle linee per Giordano.